tradotte in spagnolo e nascerà poi un libro in lingua spagnola. È una ragazza argentina che le piacciono tanto queste poesie e ha iniziato a tradurne alcune. Me ne ha mandata una che a me piace particolarmente perché è Piedi scalzi. Piedi scalzi e ricorda anche il papà di Ciccio che ha lavorato nella casa dove sono cresciuta. Ma anche io ho lavorato nella anche casa. Anche tu. Piedi scalzi, occhi chiusi e voglia di inciampare. Tra ricordi, vecchie foto e di bambini un gran vociare. Mamma riecheggia una canzone, gente serena e tetti di case in costruzione. Donne affaccendate dentro e fuori e tavole imbandite a festeggiare i muratori. Poco importa che le strade intorno non siano asfaltate. Antichi giochi, ginocchia sbucciate, gonne e vestiti rattoppati. Carezze di madri innamorate, racconti di nonne che vegliano su bambine addormentate, panni ripiegati che profumano di sole, una pentola sul fuoco brontola ancora un buon odore, mentre un padre, stanco ma felice, con le mani si asciuga il gran sudore. Grazie. E adesso Sara, che è insegnante di spagnolo, perché io ci ho provato, ma devo prima prendere di la reciterà in spagnolo. Però è molto... È troppo forte. Sì, l'audio è molto troppo. Troppo non c'è, io so. Magari lo tengo in tutta, cioè... Così? Ciao. Che piede. Aspetta un attimo che sta sistemando. Ah, Maria. Rimuovo. Prova. Prova. Può parlare spagnolo. Sì? Prova. Meglio, no? Sì? Vieni qua. Ok, grazie. Pies descalzos, pies descalzos, ojos cerrados y ganas de tropezar entre recuerdos. Viejas fotos de los niños, un gran grito, mamá, eco de una canción, gente serena y techos de casa en construcción. Mujeres ocupadas por dentro y fuera, mesas puestas para celebrar a los albañiles. No importa que las calles alrededor no estén pavimentadas. Antiguos juegos, rodillas peladas, enaguas y vestidos remendados. Caricias de madres enamoradas, cuentos de abuelas que vigilan sus niñas dormidas. Paños, legados que huelen a sol. Una olla sobre el fuego, todavía se queja un buen olor. Mientras un padre cansado pero feliz con sus manos se seca el gran sudor.